un brano che, pur essendo dei miei, eccetera, eccetera, ha anche un'inclinazione particolare per il pubblico, cioè è proprio è venuto così, non è che l'ho fatto apposta, è scritto in modo che rimanga in un certo senso, dice delle cose di oggi, non parla smisuratamente di me, cioè non è un'autocelebrazione per niente, per fortuna, e parla di quello che succede oggi in Italia soprattutto, ma anche nel mondo. Le cose sbagliate, le cose tragiche, le cose tristi, e il bisogno di sperare sempre, di credere sempre. È la prosecuzione di Sogna ragazzo sogna, se vogliamo. Ecco. Il brano è nato, poi quando me lo sono sentito, mi sono anche detto questo è anche un brano, anzi moltissimo un brano da festival, che è raro che mi succeda, perché io di solito scrivo canzoni lunghissime, piene di temi musicali diversi, non afferrabili subito, devo dire, a volte anche un po' pretenziose e un po' letterarie. E questa invece era molto più semplice, più lineare, più, forse anche più spontanea per certi motivi. Tutti questi cosiddetti esordienti in realtà non sono esordienti, hanno già un gran successo presso i ragazzi, i giovani, ma in parte loro sono già avanti. E quindi è una ricarica per la canzone italiana. Perché la canzone italiana ha tante strade da seguire ancora, tantissime. C'è sempre quella del cantautorato che cambia continuamente, anzi si disperde, non si, si disperde, si allarga in molti rivoli. E poi c'è la canzone italiana che media tutto quello che può mediare di meglio dall'America, dal Sud America, dai paesi, anche dai paesi di oltrecortina, e dal canto popolare. E si dà continuamente respiro e fiato per sopravvivere. Ogni anno ne trovo che almeno 3 o 4 canzoni uscite in quell'anno siano belle. Per me bello significa vero e originale. Vero vuol dire non artificioso, non è che fai una canzone per venderla. Vera perché la senti veramente quando la scrivi o quando la canti. E originale perché non dice le cose. Dice, parla probabilmente d'amore come tutti, ma lo dice in modo diverso dalla canzone precedente e da quella precedente ancora.